E per gli amici presenti, uomini degni e l'honorata, sparatevi una tarantella ma si fanno una ballata. Ma quando c'è su io ci vuole una tarantellissima, per chi senza offesa sogna una mamma santissima. Vado a dire un grosso calabro, un pezzo di novanta che se c'è su una foresta pure l'uni mi ha sospianta. E aprite tutto i mantici e spremite forti i tasti che chi stia a ballare l'uomini non estere i contrasti. Attacade! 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 Attacade!